www.musica.com M complicado! Marona, come noi stai bello ehi! Sei troppa bello, anche qui. Amico anche qui! È l'amore! Amore! Sì, veramente bello! Sì, poter lei? Sì, lo sforzo! Sì, lo sforzo! Sì, lo sforzo! Pronto! Amore! Dimmi! Vici il nome, dimmi! L'hai soppresso con me? Allora! Facci la tribuna! Mi piace, è un fazzito! Mi piace, è un fazzito! Edis! Lo so bene, facciamo così! Siamo stessi! Edis! Madonna mia! Facciamo stufante! La la la! La la la! Si chiama vicerella! Due mesi sempre bella! Ma chi cazzo è questo? Nonno no! Il cantante? La la! La la la! La la! La la! La! La!